Si è svolta anche quest'anno nella riserva naturale di Torre Guaceto la Notte di Naturalia, sottotitolo della manifestazione, che è tutto un programma, itinerario sotto la luna di musica, teatro e natura. Ce ne parla Nando Nunziante. Musica, danza e parole in una notte di luna piena, passeggiando a piedi nudi sulla spiaggia della riserva marina di Torre Guaceto, ascoltando il mare fra le dune ed il respiro dei ginepri secolari. Dopo le esperienze alle isole Tremiti e da Porto Cesareo, Roberto Caroppo e la cooperativa Talassia hanno voluto portare a Torre Guaceto le suggestioni della Notte di Naturalia, che per questa settima edizione, nell'ambito del festival Ritorno a Sud, per la prima volta unisce la riserva di Torre Guaceto con il Parco Regionale delle Dune Costiere. Nell'itinerario, punteggiato dalle scatole luminose di Luigi D'Elia, la voce della natura incontra quella della tradizione siciliana dei lautari e le danze sulle coreografie di Elisa Barrucchieri e Anna Moscatelli di Res Extensa. Poi, da quel rutilante connubio fra i colori catalani e la terra sarda che è Alghero, arrivano le canzoni di Franca Masu, accompagnata dall'accordion di Fausto Beccalossi, fisarmonicista del grande Aldi Meola. L'attore Paolo Panaro, sulla battigia, dà voce alla fiaba seicentesca La vecchia scorticata, dal Cunto degli Cunti di Giambattista Basile, mentre poco più in là la notte viene riscaldata dalla voce di Maria Moramarco, degli Guaragnau. Il viaggio si conclude all'ombra della Torre Aragonese al suono della musica rebetica scandita dal buzuki di Yannis Emanuilidis e dei suoi musicisti. Il rebetis è un anticonformista, un po' come la notte di Naturalia, lontana da folle, chiasso ed amplificatori, mentre la luna piena si specchia nel Mare Nostrum.